Meglio di così non potrebbe andare I nostri avversari sono in galera L'esercito è rispettato Un momento ideale per le speculazioni Se allungassimo una zampa verso l'Abissinia Fonderemo un grande impero Sole che sorgi, libero il profondo I polli nostri coi cavalli d'oma Tu non vedrai nessuna cosa al mondo Maggio di Roma, Maggio di Roma